ragazze mie e ragazzi miei e bentornati sul mio canale. Allora, come state? Come state? Che settimana bella e intensa che abbiamo avuto, questa settimana, lo so, lo so, lo so, lo so, lo so. E detto questo, ragazze mie, io vi ringrazio, vi ringrazio, vi ringrazio, grazie, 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 grazie al loop a oltranza! Veramente straordinari, straordinari. Mi fate proprio essere orgogliosa di tutto, di tutto. I grossi successi che state avendo sono impagabili. È stupendo tutto questo. Ragazzi, lo sapevamo, l'abbiamo sempre saputo e basta, punto. E così è. Allora, allora, abbiamo pubblicato su Instagram l'intuizione che mi è venuta mentre stavo andando a comprare le arance. Mi sono dovuta fermare sul ciglio della strada perché ho detto no, questo lo devo dire alle ragazze, caspita. La misura del vostro giudice interno. Per capire quanto il tuo giudice interno, che poi è l'ego, no? Chiamiamolo ego, ti sta limitando, ti sta castrando, lo puoi vedere, cioè per capire quanto è prepotente quel giudice, lo puoi capire quando giudichi qualcun altro. E, per esempio, se istintivamente ti viene da dire ma guarda sto cretino, dove si crede di andare? Mm? O guarda sto cretino, non farà mai, non avrà mai successo. Quello è lo stesso giudice che sta dicendo a te, guarda questa cretina, non andrà mai da nessuna parte, non avrà mai successo. Io mi sono ricordata questa cosa, ma ripeto, stavo guidando, è uscito dal nulla questa cosa. Evidentemente vi dovevo fare quella storia su Instagram. Quando ho discusso con un amico, io quando discuto poi ci vado dentro forte, e una parte di me dentro dice, ma guarda sto cretino, dove si crede di andare? Ok? L'ho riconosciuto subito, ho detto ferma, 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 perché ti va in automatico il giudice interno. Dove sta il gol quando tu lo riconosci? Dice, no, guarda, sta parlando, ma non sono io che sto parlando, mi è venuto in automatico. Tutti gli automatismi hanno a che fare con le credenze che abbiamo già all'interno, no? Quelle che ci fanno sopravvivere. Credenze limitanti e quindi anche quel pensiero che è sgorgato da dentro. Guarda sto cretino, dove si crede di andare? Ma che si crede di essere? Cioè così. Ho detto io, wow, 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 wow. Quello è il mio stesso giudice che mi diceva a me, mi diceva a me, me, guarda sta cretina dove si crede di andare. A me? Allora quindi noi, perché l'altro fuori non esiste, l'altro ci fa vedere a che punto siamo noi. E quindi nella misura in cui ti incazzi, ti arrabbi, no? Vai sempre a vedere che c'è il tuo giudice interno. E quindi da quella storia che abbiamo messo mi sono arrivate centinaia no, perché in 2 giorni decine e decine di messaggi sul mio outfit, perché non era intenzione fare... Però poi vi ho postato la storia su quello che per me significa l'eleganza, su quello che per me significa il vestire. Va bene? Io non ho mai seguito nessuna moda del momento, mai, mai, proprio mai. Ho sempre seguito quello che mi piaceva. Se poi quello che mi piaceva andava incontro anche alla moda del momento, ben venga, cioè ben venga per gli altri, ma non me ne fregava niente. Mi sono sempre vestita tra una comodità eccessiva a una eccentricità, a volte anche shock. Cioè, quello che mi giocava all'interno sempre, no? Diciamo che in tutto questo faremo anche così dei discorsi sullo stile, quello che per me significa lo stile. Tanto ormai ci siamo espanse, ragazzi, ci stiamo espandendo e quindi, come vedete, non limitiamo la nostra conoscenza, no, cioè alla profondità, perché la profondità, Hegel diceva, niente è più profondo di ciò che appare. E questa frase quando la lessi mi fece riflettere per tantissimi anni, niente è più profondo di ciò che appare. E quindi anche la profondità ha a che fare anche con quello che appare all'esterno, no? Poi più tu cresci in consapevolezza, intuizione, riesci a vedere al di là di un abito, no? Ma allo stesso tempo l'abito è un'espressione di una certa profondità dell'essere.
cioè di un certo essere. E diciamo che io mi sono trovata molto comoda sempre con gli outfit degli anni 80, perché gli anni 80 per me in tutto, musica, le canzoni che ho prodotto, tutte stile comunque anni 80. E, diciamo che io adoro l'eccellenza dell'essere, l'essere, l'eccellenza dell'essere. Mi piace l'autentico. Che questo autentico sia a piedi nudi, scalzo, in frac, con un tagliere o con uno smoking, mi piace l'autentico. Cioè, adoro l'eccellenza dell'essere. Quindi io personalmente indosso sempre quello che fa comodo al mio essere. Il mio essere si trova comodo nella comodità, appunto. Il mio essere si trova comodo nella comodità, senza mai rinunciare a un tocco di stravaganza ed eccentricità, perché io sono così. Ecco, per me un essere elegante è un essere autentico. Cioè, per essere eleganti devi essere autentico. E più tu lavori su di te, diventi autentico, più sei quell'essere che sboccia. Infatti per me l'eleganza appartiene all'autenticità che trasuda da te. E quindi tutto ciò che ti fa sentire autentico in quel momento. E il mio essere sta comodo nella comodità, quindi con scarpe da ginnastica a vita. Le Superga sono quelle che io sempre, proprio sono nata con le Superga, e cioè, uscita dalla pancia avevo già le Superga. E nella storia vi ho messo un altro tipo di scarpe che uso per correre, comodissime, ma anche per uscire, per l'inverno. E invece le Superga, io sono nata proprio con le Superga, cioè così, le Superga bianche sono nata anch'io, così. Molto comoda con le scarpe da ginnastica, scarpe da tennis. E invece la mia migliore amica sta comodissima col tacco 12. Cioè, tacco 12 che pure corre pure sugli scogli. È una cosa veramente incredibile, fantastica. Cioè, dove sta comodo il tuo essere? Dove sta comodo il tuo essere? Man mano che tu lavori su di te, vai a vedere sempre più questo tuo essere come sta comodo. E non è detto che quello che stava comodo prima lo fa stare comodo anche dopo. Mi spiego? Perché tu ti evolvi e quindi stare al passo con l'autenticità dell'essere. Stare al passo con la comodità dell'essere. E così anche l'abito. Ok? Cioè, per esempio, io sono andata a matrimoni, a conferenze, matrimoni con le Superga, no? Cosa che veramente prima mia madre, dove sta andando? Con le Superga. Magari vestita elegantissima sopra e poi le Superga. Cioè, perché comunque, no? Perché mi dovevo conformare a una cosa se no sembra brutto? Sembra brutto a chi? Per una morale? Per la gente? Per la massa? Noi stiamo qua a scegliere se essere la gente o se essere un individuo. Cioè, noi stiamo qua a conformarci all'essere, all'individuo, a uscire dalla gente, a uscire dalla massa, che la massa non porta innovazione, no? È l'individuo che fa l'eccezione, che porta l'innovazione, sono i pochi che diventano poi l'innovazione. E quindi questi pochi chi sono? Questi pochi sono quelli che hanno il coraggio di essere essere, che poi è il goal dell'incarnazione sulla Terra. Magari io ci ho messo 10.000 incarnazioni per mettermi le scarpe da ginnastica al matrimonio, ai matrimoni. O comunque dico i matrimoni per dire delle cose che magari a livello culturale potevano essere un po' più concepite in modo diverso, no? Però il goal è quello di essere essere. E quindi niente, è stato bello tutto questo, faremo anche questi, così ci divertiremo anche a parlare dell'essere e dello stile, quindi ci ampliamo sempre di più e vediamo che intuizioni mi arriveranno, vediamo, sapete che mi faccio sempre guidare, tutto ciò che faccio è ispirato dall'alto, tutto, tutto. Quindi quando per esempio mi viene una cosa che magari in quel momento può non c'entrare niente, però è tanta la voglia di farlo, vuol dire che è la cosa giusta.
perché il può non c'entrare niente riguarda la mente razionale. L'entusiasmo dell'intuizione, che la mente razionale dice quella cosa può non c'entrare niente, allora è la cosa giusta da fare. Ormai abbiamo capito il giochino come funziona, no? Ecco, appunto. Quindi, ragazze e ragazzi, allora, partiamo. Le previsioni energetiche settimanali dall'11 al 17 marzo. E do il benvenuto a tutte le ragazze e i ragazzi nuovi. Questa è una scuola iniziatica, l'abbiamo impostata in questo modo, dove i tarocchi non leggono il futuro, vabbè, leggono la direzione che possono prendere le tue credenze in base quindi delle probabilità. Il futuro lo crei tu, lo crei tu. I tarocchi leggono un karma e il potenziale dharma. Non mi dilungo cos'è il karma e il dharma, ci sono tutti i miei podcast, quindi studiate ragazze mie, studiate, so che le nostre veterane stanno ridivorando i podcast e stanno ampliandosi ancora di più, quindi studiate e ristudiate, va bene. Detto questo, ok, abbiamo oggi primo mazzo, secondo mazzo o terzo mazzo. Li potete sentire anche tutti e tre o più di uno, soltanto uno. Vedete quello che vi ispira. Se siete all'inizio, ragazze mie, nuove e nuovi, vi consiglio di guardare solo un mazzo che vi ispira. Se proprio ne volete sentire tutte e due, sentite, fate quello che volete, ok? Quindi fate quello che volete, siate autentici, ok? Libertà totale. Quindi, allora, andiamo a fare prima la parte lavorativa per questa settimana e poi la parte amorosa e sentimentale. E partiamo dal primo mazzo. Allora, ci mettiamo prima l'oracolo, ragazze. Andiamo a vedere un po' con l'oracolo dello sciamano a cosa deve corrispondere il tuo talento a livello lavorativo in questa settimana. Dove devi focalizzare l'attenzione sul tuo talento, in quello che vai a fare. Dove andiamo a focalizzare l'attenzione? Qual è il consiglio dei maestri ascesi che sostengono nel nostro percorso evolutivo di manifestazione del talento? A cosa si deve rifare il tuo talento in questa settimana in ambito lavorativo o in quello che fai quotidiano, ok? Puoi essere anche in pensione e fare delle cose a livello pratico quotidiano. Vediamo per il tuo massimo successo quotidiano in questa settimana a cosa si deve rifare il tuo talento. Mettiamone una e poi ci mettiamo questa, l'archetipo. A cosa si deve rifare il tuo talento in questa settimana per il tuo massimo successo? Allora, e partiamo da qua. Analizziamo queste due carte. Vediamo a cosa si deve rifare il tuo talento. Al mondo superiore, solo al tuo sé superiore. Se non era chiaro, mi auguro che sia ormai abbastanza chiaro. A cosa si deve rifare il tuo talento? Al mondo superiore, al tuo sé superiore. Allora, riguardatevi di nuovo il video Alchimia Superior, cioè l'esercizio del sé superiore. Il mondo, al tuo sé superiore, quindi qualsiasi cosa, io mi affido al mio sé superiore. Ogni mio pensiero, parola e azione è divinamente guidata sempre dal mio sé superiore. Ok. E saprai di fare la cosa giusta. Ok. Murmuradora, qua abbiamo delle persone che potrebbero parlare un po' male o ti parlano male di qualcuno o possono un po' invidiarti in questa settimana, ok? Rifatti al tuo sé superiore, sfida karmica, potenziale karmico, ok? E rispetta la fiducia, qualcuno ti può confidare anche qualcosa di qualcun altro e tu potrai trovarti a non saper cosa fare. Va bene? Io mi affido al mio sé superiore, il mio sé superiore mi detta i pensieri, le parole e le azioni perfette da fare in questo momento. Quindi
Qua c'è anche risveglia la considerazione per i sentimenti degli altri, rispetta la fiducia. Quindi un'altra interpretazione che possiamo dare è di rispettare la fiducia che tu hai nel tuo sé superiore. Rispetta la fiducia che tu hai nel tuo sé superiore. Al di là di quello che ti ho detto poc'anzi, rispetta la fiducia che tu hai nel tuo sé superiore per fare quello che la tua vita, la tua anima in questa settimana ti metterà davanti a livello pratico, quotidiano e lavorativo. Ok. Detto questo, che è la parte che mi interessa di più a livello lavorativo, al di là dei fatti che andiamo a leggere con i tarocchi, perché possono essere a centinaia di migliaia di fatti nella fattispecie, mi interessa di più questa parte qua. mm? Perché è proprio la parte archetipica, no? Andiamo a vedere adesso cosa ci raccontano i tarocchi in merito in ambito lavorativo in questa settimana. Lavoro. Allora, cosa accade in questa settimana? Lavoro, situazione attuale. Paggio di bastoni. Io qua ti vedo molto motivata o motivato in qualcosa. Ti vedo molto motivata, appassionata nel fare qualcosa, ti vedo molto comunicativa, comunicativo. Vedo anche una nuova opportunità, vedo comunicazioni che parlano di nuove opportunità. Ma vedo un'energia molto forte da parte tua, molto entusiasta di qualcosa. Entusiasta di qualcosa, un nuovo inizio anche. Vedi, dopo o che ci hai meditato su, c'è l'eremita, o la situazione non riuscivi a capire bene come comportarti in una situazione, vedo qualcosa che viene fuori adesso, un po' uno slancio. Vediamo un po' cosa succede in questa settimana. Indicazioni sul lavoro. Paggio di coppe. 9 di denari. Asso di bastoni. Se avete un negozio, va bene? Qua ci sono nuove entrate e una piena stabilità, nuove entrate economiche e stabilità economica. E se eravate alla ricerca di un lavoro o della conferma di qualcosa, qua ce l'avete. Secondo me avete anche due opzioni, Voi sceglierete quella che ti motiva a livello emozionale. Qua ti porta grandi soddisfazioni a livello economico e lavorativo in questa settimana. Bellissima stesa sul lavoro. E invece qua vedo che se per esempio perché alcune mi chiedete se sto in pensione, ok, vedo che arriva qualcosa che ti fa piacere, che ti piace fare, un hobby, qualcosa che ti piace fare e te lo concedi e questo ti dà energia vitale. È una stesa bellissima sul lavoro, Vedo comunicazioni, anche qualcosa che stavi aspettando, nuove entrate che ti permettono di fare anche qualcosa in più. Quindi nuove entrate che ti permettono di fare qualcosa in più. Nuove entrate e comunicazioni per fare qualcosa in più. Ok? E un'altra cosa che vi voglio dire, se avete dei figli, ricevono la comunicazione di qualcosa che stavano aspettando a livello lavorativo. Sì. Ok ragazzi, è una stesa bellissima sul lavoro. Andiamo a vedere cosa ti dice l'oracolo, l'altro oracolo. Respirare, sì, assolutamente sì. Qua io vedo molta serenità, magari dopo un momento un po' particolare, vedo molta serenità qua in ambito lavorativo, Respirare. Vi concedete secondo me anche un capriccio, non un capriccio, vi concedete un regalo qua. Perché vi vedo stare bene, vi concedete un regalo. Ok. Vediamo un po' ancora cosa ti dice l'altro oracolo sul lavoro. Le stelle nel cielo, possibilità illimitata. Qua per coloro i quali stavano aspettando un lavoro, la risposta di un lavoro, ci sono due opportunità per alcuni di voi. Avete possibilità illimitata alle stelle nel cielo. La stella mi parla proprio di una buona sorte nel lavoro che va in gioco in tuo favore in questa settimana. Quindi ragazze mie e ragazzi, è una stesa bellissima, sono contenta di questo e adesso passiamo all'amore.
Eccoci qua sull'amore, andiamo a vedere un po' cosa accade nell'amore in questa settimana. Vediamo un po' per le mie ragazze e i miei ragazzi che hanno scelto il primo mazzo. Andiamo a mettere prima di tutto una carta guida sull'amore. Carta guida sull'amore, cosa accade in amore in questa settimana, carta guida per le mie ragazze e i miei ragazzi del primo mazzo. Wow, che bella energia del 6 di coppe! Il 6 di coppe mi parla di una bellissima energia, di un'energia molto preziosa a livello emozionale. Vedo che fluisci nell'amore con una persona che già conosci per alcuni di voi, oppure c'è una riconnessione con una persona che conoscevi. Oppure può essere completamente una persona nuova, vedo un'energia bellissima, il 6 di coppe che mi parla di cuore aperto, di armonia, di amore. È una bellissima carta, eh? È una bellissima carta, Cavaliere di Spade. Qua c'è qualcuno che arriva all'attacco o ti chiama all'improvviso. C'è una persona che magari ti chiama all'improvviso in modo insperato, tu non te l'aspetti col Cavaliere di Spade, passa all'attacco o per riconciliarsi o per parlare, una persona che già conosci, oppure arriva all'attacco questa persona proprio. Una persona fante di spade che ti ha osservato molto in distanza, anche può essere. Andiamo a vedere cosa ci raccontano i tarocchi in merito. Vediamo. Amore. Cosa succede alle mie ragazze e ai miei ragazzi? In amore questa settimana. Amore. Paggio i denari, 4 i denari. Io vedo che qua siete molto concentrati sulla vostra stabilità, sulla vostra casa, sul vostro lavoro. Sì. C'è molta concentrazione sulla vostra casa, stabilità, lavoro, siete molto concentrate in questo. Ok, vedo che va molto bene il lavoro, l'abbiamo visto anche prima. Energia attuale, energia positiva, negativa, passata, futura, passata, futura e conclusione di energia futura. Qua abbiamo 4 di denari, cavaliere di bastoni, 3 di bastoni, cavaliere di spade, 2 di spade. Qua mi parlano di attesa. Vedo qua l'energia di un'attesa, di una comunicazione. Mm, io qua vedo la comunicazione di una persona che sta a distanza per alcuni di voi, o la comunicazione di qualcuno che stavi aspettando, oppure per altri di voi vedo, vi vedo molto concentrate sulla vostra stabilità personale e quindi non vi aspettate proprio quel 6 di coppe. Mm. Vediamo un po'. Energia attuale, cosa succede in amore? E infatti abbiamo l'eremita. Non ve l'aspettate proprio. O comunque sia, io vi vedo qua, c'è l'energia di qualcuno, può essere tu, o se è una persona di interesse, può essere l'altra persona, tutte e due. Ti vedo molto pensare, l'eremita ha a che fare col passato, no? Ti vedo molto pensare a una persona del passato, ti vedo molto introspettiva più che aperta all'altro. Qua c'è una persona che pensa, pensa, pensa tanto. Io credo che può essere la tua energia assolutamente. Che pensa, pensa, no? Ci va molto prudente, ti vedo molto cauta, molto introspettiva. Forte il segno della Vergine, vediamo un'energia positiva in amore. 7 di spade, energia positiva. Il 7 di spade ha a che fare al positivo con una certa astuzia. Può darsi che qualcuno ti parla con una certa astuzia o tu con una certa astuzia te la giochi con questa persona che arriva. L'astuzia è al tuo favore. A tuo favore il 7 di spada positivo mi parla che l'astuzia è a tuo favore. Magari te la giochi un po' essendo un po' ritirata in te con questa persona che arriva. Vediamo il blocco qual è. Blocco 5 di bastoni. 5 di bastoni mi parla di conflittualità, di un po' di ostilità, conflitti con le persone intorno,
o conflitti con una persona di interesse. Vediamo che è successo qua. Il mondo, la temperanza. Io qua vi vedo che nel recente passato voi avete... È possibile che abbiate avuto a che fare con una persona che stava a distanza, con cui siete state molto pazienti, e che però la situazione si è chiusa. E invece per altre avete recuperato voi stesse, mettendo in equilibrio più aspetti della vostra vita e si apre una nuova tappa nella vostra vita adesso in ambito amoroso. Vi vedo andare molto prudenti qua. Vediamo un po' che succede. Forte il segno del Sagittario, poi vi dico amore, 8 di spade, il matto, la morte. Arriva un cambio qua. Cosa porta la morte? Che c'è il 9 di coppe. Allora. 5 di spade. Allora vi dico una cosa. La prima cosa che vedo è qua è che c'è il rientro di una persona con cui c'è stata già una relazione e ci sono stati conflitti. C'è il rientro di questa persona. Che succede però? Voi ve la giocate con astuzia. C'è questa persona che è come se vi bloccasse un po' questa cosa, non vi aspettate per niente l'arrivo di questa persona. Questa persona vuole fare punto e a capo con te, zero, il matto, vuole fare un cambio con te, lasciarsi alle spalle una situazione tesa e avere un cambio con te. Che succede qua? Tu non gli dici né sì né no all'inizio. 9 di coppe, stai bene così come stai, te la giochi con astuzia. Perché sai che c'è un po' di ostilità, te la giochi con astuzia. È come se vedere questa persona che vuole ricominciare tutto da capo in modo completamente nuovo, tu te la giochi con astuzia. Non è né un sì né un no inizialmente. Stai bene con le tue cose perché c'è un po' di tensione, questa cosa non sai che pensare, ti genera un po' di tensione. Non è né un sì né un no all'inizio, te la giochi con astuzia, ripeto. Ora, ehm, perché per alcune di voi stanno già con un'altra persona, stanno bene così come stanno, e arriva questa persona del vostro passato. Questa è una interpretazione. Per le ragazze single invece mi dice no, mi dite no, no, passato, chiuso, ok. Per voi single io vedo che c'è questa persona assolutamente. Però anche qui non è né un sì né un no, te la giochi con astuzia. Cioè tu stai bene, ti fa piacere questa cosa che arriva questa persona, però sei un po' tesa, non te l'aspetti, mi spiego, o un po' teso, non te l'aspetti. Diciamo che te la giochi con astuzia e ti fa piacere questa cosa. Ok, andiamo a vedere di cosa ci parlano le carte. Forte energia dell'Ariete anche, eh? Vediamo. Sapete che le carte possono essere lette anche a specchio, sto parlando di te, ma invece sto parlando della persona tua di interesse. Qua c'è una persona, c'è l'energia di una persona che sta pensando tanto, pensa tanto, va bene? E poi fa una mossa nei tuoi confronti. Per alcuni di voi che è una persona nuova, io vi vedo un po' andarci piano con astuzia, perché magari vi fa un po' fatica a mettervi alle spalle il vostro passato, anche se ce l'avete fatta in modo quasi totale. Quindi ci andate piano, questa cosa vi fa piacere, al tempo stesso ve la giocate con astuzia. Ok. Vediamo l'eremita al centro. Cosa succede nell'amore? Eremita. 5 di bastoni, vedi qua c'è un po' di ostilità con qualcuno e tu ci vai prudente. O prima di fare un'azione ci vai molto prudente. Vediamo il 7 di spade al positivo. 7 di spade al positivo. Vedi, qua c'è un re di denari. E sì, qua c'è una persona al positivo, una persona può essere Capricorno, Vergine, Toro. Diciamo che tu te la giochi con astuzia con questa persona. Quel re di denari è per te. Diciamo che te la prendi anche con calma, eh?
Vediamo un po' il 5 di bastoni, energia negativa, la torre. Per alcuni di voi fate fatica a mettervi alle spalle una rottura che ha determinato o una discussione che ha determinato ostilità tra te e una persona. Ecco perché ve la prendete con calma, arriva questa persona, vuole fare un cambio con te, tu non te l'aspetti e nel frattempo tu te la giochi bene. Invece se una persona nuova ti fa un po' fatica a metterti alle spalle una situazione in cui hai ritrovato il tuo benessere, stai bene con te stessa, con le tue cose, con te stesso e aprirti ti può costare un po'. Ecco perché ti fa piacere questa cosa, ma te la sai giocare, eh? Forte il segno dello Scorpione anche. Vediamo la temperanza, il mondo. Possibile ci sono state discussioni per terze persone che mi parlano di familiari, amici, parenti o le persone intorno. Vediamo la temperanza, 9 di bastoni, sì, è qua è come se tu sei stata a volte molto paziente con questa persona, resiliente, paziente, però a un certo punto poi si è chiusa questa tappa. Vediamo il mondo. E infatti l'appeso, sei stata molto paziente e ti sei stancata di una situazione nel passato con questa persona. Forse queste circostanze avverse sono state anche dovute ad altre persone, parenti e amici mi arriva qua. O hanno portato una discussione tra di voi, ti fa fatica a fare questo cambio, appena arriva questa persona, ecco perché te la giochi con astuzia. Sì. Oppure qua semplicemente fai fatica ad aprirti di nuovo perché non vuoi incombere in delle dinamiche di sofferenza, di disagio, perché hai trovato un tuo equilibrio e ci vai cauta nell'amore. Vediamo l'otto di spade. 8 di spade. 3 di spade. Sì, qua c'è tanta sofferenza per una chiusura, per un blocco, tanta frustrazione. Vediamo il matto. Ma qua arriva asso di spade. Arrivano comunicazioni da parte di una persona che si vuole mettere qualcosa alle spalle oppure una persona nuova che inizia proprio con una comunicazione, con parole. Vediamo la morte. La ruota, la morte, arriva un cambio in amore, ragazze. Volenti o nolenti arriva questo cambio. Più volenti, secondo me, molti. E vediamo questo 9 di coppe. Un cambio all'improvviso arriva al 9 di coppe. Asso di denari, vedi? Qua c'è l'opportunità di questa persona qui. Io ti vedo contenta di questa cosa, ma un po' tesa, un po' non sai cosa fare bene, quindi te la prendi con calma. C'è assolutamente questa opportunità. Molti di voi che il lavoro va benissimo, l'abbiamo visto dall'altra parte, dicono aspetta, prima c'è il mio lavoro e le mie cose, intanto me la gioco la cosa. Cioè, capito che voglio dire? Che il lavoro è prioritario per te in questi giorni, o comunque il tuo benessere. Vediamo il 5 di spade. L'imperatrice, sì. Allora, tu, io ti dico una cosa, qua tu te la giochi con questa persona. Qua metti al primo posto te stessa e quello che meriti, niente di meno di quello che meriti. Qua c'è l'opportunità di questa persona, ci sono due assi. Per alcune di voi ci sono più persone e tu te la giochi un po'. Fatto sta che l'amore torna a fiorire per te con il 6 di coppe, cioè l'energia amorosa inizia a fluire dentro di te. Che poi tu mi vai a scegliere una persona piuttosto che un'altra, se sei single, questo è un tuo aspetto, no? Fatto sta, io più che scegliere una persona o un'altra, in questa settimana ti vedo scegliere te. Però le opportunità, per esempio, se sei single, ci sono. Soprattutto c'è un'opportunità con questo re di denari con cui te la giochi. C'è questa persona che è più affidabile, è una persona comunque affidabile, che tu te la giochi questa cosa. Vediamo un po'. Infatti te la giochi, vedi c'era la papessa e magari tu accetti di uscire con questa persona, sei contenta, la valuti, che tu la conosco o meno, la valuti e vedi un po' che cosa succede. Vediamo un po', voglio vedere la tua energia rispetto a questa persona. Infatti l'eremita. E alcuni di voi la stanno pensando molto questa persona, il fatto che rientra in scena questa persona ti fa contenta ma ci vai prudente, va bene? Ok.
e ci vai molto prudente con questa persona. Vediamo l'energia di questa persona nei tuoi confronti. Qua c'è il 3 di coppe, qua vuole festeggiare, questa persona ti vuole invitare a uscire, vuole stare insieme, anche riconciliarsi, e tu ci vai prudente, che sia una persona di tuo interesse o che già conosci o una persona nuova, la vedo così. Forte il segno del toro anche, ok. Andiamo a vedere cosa ti dirà questa persona, anzi prima di vedere cosa ti dirà con i nostri oracoli lui lei, vediamo un po' l'ultima carta di Rider-Waite, cosa ci dice? Il 9 di denari, sì, ti vedo molto concentrata su di te. C'è questa energia del 6 di coppe, ti senti bene, sei una persona nuova, ti senti bene, corteggiata, eccetera, però ti vedo più concentrata sul tuo essere, sul tuo lavoro, sul tuo benessere, sulle tue cose. E che questo non guasta mai, no? Così sei una persona che già conosci, ti vedo prendertela con calma, ok? Lo fai andare un po' in tilt, questa persona ti vedo essere prudente, ma molto concentrata sulle tue cose, sul tuo lavoro, sul tuo benessere. Vedi, 2 denari un po' in dubbio, però queste così stanno le cose, diciamo che te la giochi, ok? E in qualsiasi modo ti va bene, ok? Vediamo un po' cosa ti dice gli oracoli lui lei per tutte le ragazze nuove. Vedete, lo sto dicendo sempre, metto sotto l'info box in descrizione dove acquistare i miei oracoli lui lei, se lo desiderate. Allora, vediamo un po' cosa ti dirà questa persona, cosa ti dirà questa persona. Ti prego, fallo ancora. Guardate ragazzi, qua c'è qualcosa che tu fai, che se già conosci questa persona, che lo manda in tilt. Un gesto, ha a che fare col gesto dell'imperatrice, secondo me. Secondo me, io credo che sia, ti prego fallo ancora, rispetto a questa stesa. Il fatto di tenerlo un po' sulle spine, che qua tu al positivo lo tieni sulle spine, lo giochi con astuzia la cosa. Fallo ancora, questo ti dice cuocimi ancora, ti prego. Un po' così, diciamo. Ti prego, cuocimi ancora. Aggiungerò un'altra carta oracolo, ti prego, cuocimi ancora. Vediamo ancora cosa ti dirà. Ti sogno ogni notte. Sei nei sogni costanti di questa persona o sarai? Soprattutto se gli dici inizialmente, non so, vediamo. Vediamo ancora. Tu guardi le stelle, stella mia, e io vorrei essere il cielo per guardare te con 1000 occhi. Cioè, questa è una persona che ti vuole inglobare totalmente, ok? Quindi fate un po' voi, ragazzi. Vediamo un po' cosa ti dice l'altro oracolo. Girare in tondo, caos e contrasto, un bivio, vedi? Praticamente gli oracoli mi dicono quello che hanno detto i tarocchi. Qua c'è una situazione che non ti aspetti, caos e contrasto, questo 8 di spade, non la vedi proprio arrivare questa opportunità d'amore. E qua il bivio mi parla di una scelta. In questa settimana tu sceglierai te. Se questo scegliere te ha a che fare con mi cuocio questo signore, dico un po' così, ok, o gli dico sì, ok, qualsiasi scelta è tua la scelta, va bene? Qua c'è la carta di anime gemelle, per molti di voi qua ne vale la pena, eh? Sì, c'è un gesto limite da parte di questa persona. Quindi, ragazze mie e ragazzi, questo è quanto, vi faccio un grandissimo in bocca al lupo. Noi ci vediamo alla prossima e come sempre, che Dio vi benedica. Mua. Eccoci qua per le mie ragazze e i miei ragazzi che hanno scelto il secondo mazzo. Andiamo a vedere come sarà questa settimana, quali sono le linee guida. Allora, partiamo dal lavoro e partiamo con le carte oracolari affinché io voglio andare a vedere quale direzione deve prendere il tuo talento in questa settimana in quello che vai a fare per conseguire il massimo successo perseguibile per te in questa settimana. Quindi voglio andare a vedere subito questa cosa. Quindi rispetto al tuo talento, a cosa deve tendere il tuo talento in questa settimana per manifestare il massimo successo perseguibile in quello che fai? Sentirti fiera, orgogliosa di te e orgoglioso di te. Vediamo un po' a cosa deve tendere il tuo talento, a quale capacità, vediamo cosa ci dicono. Vediamo a cosa deve tendere il tuo talento in questa settimana. Una, e poi ci mettiamo l'archetipo.
A cosa deve tendere il tuo talento in questa settimana affinché tu ti senta fiera e orgogliosa di te stessa e manifesti il tuo potenziale massimo in questa settimana? A cosa deve tendere il tuo talento? Andiamo a vedere. Ok, partiamo da questo, perché poi i tarocchi ci diranno le circostanze un po' più specifiche, però io mi voglio soffermare più su questo, perché le circostanze lavorative possono essere di ogni. Quindi affinché in ogni circostanza noi andiamo a focalizzare l'attenzione su cosa è meglio per noi per manifestare il nostro talento e potenziale, iniziamo da qui. Allora, il giaguaro, intuito, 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 intuito. Ti dico questa cosa e poi applichi quello che ti sto dicendo alle tue circostanze specifiche in questa settimana, lavorative o del quotidiano. Il giaguaro sente la sua preda senza vederla nella foresta. Quindi raddrizza le antenne, senti l'energia intorno a te e vai secondo quello che dice il tuo intuito. Drizza le antenne, senti l'energia e vai verso quello che ti dice il tuo intuito. Il giaguaro si muove nella notte, quindi anche in una situazione in cui magari puoi non saper cosa fare, ricordati che il tuo sé superiore ti ha messo là perché tu sai cosa fare. È una prova per te per vedere laddove tu, in quella circostanza dove stai, ti fai guidare dal tuo intuito. In una circostanza laddove razionalmente potresti non saper cosa fare, allora cosa fa il giaguaro? Raddrizza le antenne, anche se non vedi con gli occhi, ma vedi con i sensi, con l'intuito. Ok. Perché tu sei una pioniera. La carta della pioniera è una delle mie preferite in assoluto. Che cosa dice questa? Con questa accoppiata qui ti dice che all'interno dell'ambito lavorativo in questa settimana tu avrai delle intuizioni fortissime che gli altri non vedono, nemmeno la tua mente razionale riesce a concepire. Devi andare dritta per quelle intuizioni fortissime. Anche se gli altri dubitano di te, non sanno di che cosa stai parlando, ma tu lo sai. È chiaro? Qua dice passione per fare e creare quello che non si è fatto prima. Allora, qualcosa ti arriva in questa settimana che tu pensi che non sia mai stato fatto prima, va bene? O che tu non hai fatto prima, fallo, fallo. Molte di voi stanno creando dei progetti nuovi, vai avanti, o dei progetti creativi che non si sono mai fatti prima, o anche in un semplice ufficio. C'è qualcosa che qualcun altro non ha fatto, che non è stato fatto prima, qualcosa che non è stato fatto prima all'interno del contesto tuo lavorativo. Fallo, va bene? Ok. Ora possiamo andare a metterci i tarocchi. Allora, vediamo un po'. Lavoro questa settimana dall'11 al 17 marzo. Vediamo, situazione attuale, cosa abbiamo nel lavoro. Qua abbiamo il re di coppe. Guarda, che tu sia uomo o donna, io qua ti vedo seguire proprio le tue intuizioni. Ti vedo seguire le tue intuizioni, lasciarti guidare dall'intuito. Ti vedo anche che gli altri si fidano di te, delle tue intuizioni. Ti vedo emozionalmente proprio guidata o guidato. Vediamo cosa succede in questa settimana nel lavoro. Il carro. Il re di spade. E la regina di denari. Allora, in questa settimana io vedo un avanzamento. Io vedo un avanzamento in questa settimana. Vedo che ci sono grosse possibilità di avanzamento. E con la regina di denari qui mi dice che tutto va secondo i tuoi piani. Vedo una grandissima strategia mentale guidata dall'intuito. Vedo che tutto va secondo i piani. Io qua vedo con la regina di denari che tu puoi essere molto paziente anche rispetto a delle condizioni che magari possono sostare di natura burocratica. Ti vedo paziente perché sai che raggiungerai il tuo obiettivo. E già in questa settimana ne vedrai i risultati. Sì.
Quindi questa è una stesa che mi dice rispetto a una... Io vedo un avanzamento in ambito anche economico-lavorativo in questa settimana, vedo stabilità in questo senso, vedo conseguire dei tuoi successi in questa settimana e questi successi ti porteranno molto più avanti di quello che credi di quello dove credi di stare già. Segui l'intuizione, ti dicono, affinché tale successo abbia sempre più seguito. E stai tranquilla, stai serena o stai sereno. Fa che la tua mente razionale sia guidata dall'intuito. Io qua vedo successi, riconoscimenti e che tutto va in modo sereno. Sì. Fammi vedere un po' su questo carro. Perché il carro? Ah, ok. Guarda, io non avevo dubbi che usciva il 2 di spade. Ti troverai ad avere da fare una scelta. Oppure stai pensando a che scelta fare, anche magari di un trasferimento. Ti propongono un trasferimento. Magari ci sono delle questioni burocratiche da sistemare, io ti vedo paziente perché comunque tu sai che vuoi andare lì, per alcuni di voi, va bene? Vuoi andare lì perché là c'è un avanzamento e c'è un successo. Segui l'intuizione piuttosto che la mente. Ci possono essere un po' di ritardi, non di ritardi, delle questioni burocratiche da risolvere, ma con la tua pazienza si risolvono. Va bene? Per quanto riguarda l'economia, io vedo un avanzamento, anche grazie all'aiuto di una persona, magari a livello commercialista, avvocato, un consulente, vedo un avanzamento grazie a questo aiuto. Sì. Ok, ragazze mie, quindi mi raccomando, vedete oltre. Andiamo a vedere cosa ci dice l'oracolo. Mettiamo una di queste. Tutto ciò che brilla, sì, qualcosa che arriva, che ti può sorprendere, è tempo di andare. Molti di voi decidono di lasciare una situazione per volgersi altrove. Quindi arriva qualcosa e molti di voi decidono di volgere lo sguardo avanti lasciando indietro una situazione. Vediamo un po' cosa dice l'altro oracolo. La mente piena pensiero di gruppo, non ti fare influenzare da nessuno se non da te stessa o da te stesso. Va bene? La mente piena pensiero di gruppo, non ti fare influenzare da nessuno, te l'ho detto già qua con gli oracoli iniziali, eh? Segui solo te stessa e avrai vinto. Va bene? Ok. E adesso, ragazze mie e ragazzi, passiamo all'amore. Allora, andiamo a vedere nell'amore cosa accade in questa settimana dall'11 al 17 marzo. Vediamo, prendiamo prima di tutto una carta guida. Cosa accade nell'amore? Carta guida, cosa accade nell'amore? Cosa accade nell'amore? Le mie ragazze e i miei ragazzi del secondo mazzo. Mi si stava girando un 3 di coppe, vedo di festeggiamenti, voleva dirmi. Vediamo cosa accade nell'amore. Cosa accade nell'amore? Il 2 di denari. Allora, il 2 di denari mi sta parlando o dell'energia di qualcuno che può avere dei dubbi. Puoi avere dei dubbi su qualcosa? Mi può dire che puoi essere, qua vedo l'energia di qualcuno che è molto occupato in questa settimana a sbrigare più cose, a mantenere un equilibrio, un balance, un bilanciamento su più cose. Quindi puoi essere tu o la tua persona di interesse, oppure puoi essere tu che sei molto impegnata in questa settimana su più fronti, soprattutto in ambito lavorativo. Oppure se hai una persona di interesse, vedo l'energia di una persona, puoi essere, ripeto, tu o la tua persona di interesse, che è un po' impegnata su un'energia di una persona occupata, vedo. 6 di bastoni, qua c'è l'energia di qualcuno molto occupato con la voglia di trionfare in un ambito in particolare, io credo che sia lavorativo in questa settimana, vedo anche, ti vedo un po' in dubbio su qualcosa rispetto, molte di voi stanno pensando al lavoro, di un successo lavorativo, di trionfare in ambito lavorativo, oppure state avendo a che fare con una persona molto occupata ad avere successo in ambito lavorativo, o comunque su più fronti, occupata su più fronti. Vediamo un po'. Vediamo cosa accade nell'amore in questa settimana.
per le mie ragazze e i miei ragazzi che hanno scelto il secondo mazzo. Vediamo. Amore. Cavaliere di spade e 2 di spade. Qua vedo tensione. Qua vedo un po' di tensione con qualcuno, non saper cosa fare con qualcuno. Vediamo un po'. Energia attuale, energia positiva, energia negativa, energia passata, futura, conclusione d'energia futura. Qua abbiamo il 2 di spade, re di coppe, l'imperatrice, 3 di coppe, 9 di bastoni. Allora, io qua vedo che c'è una persona, per alcuni di voi c'è una persona, però è possibile che sia molto occupata a livello lavorativo in questa settimana o siete voi che non sapete bene cosa pensare con questa persona. Per alcuni di voi ci sono più opzioni e rispetto a una persona non sapete cosa pensare bene, c'è un po' di dubbi, ci avete. Forte il segno del cancro, pesci, scorpione e il segno del toro. Sì, è come se alcuni di voi non sanno cosa pensare rispetto a una persona in particolare. Sì, vediamo un po' cosa accade. Energia attuale, cosa succede in amore? Vedi, regina di denari, io ti vedo molto serena e tranquilla con le tue cose. Ti vedo molto serena e tranquilla con le tue cose, regina di denari, te la prendi con calma, i tuoi interessi, la tua famiglia, le tue responsabilità, molto concentrata sulle tue cose, lavoro, denaro, carriera, famiglia. Ti vedo molto concentrata in questo. Forse il segno del Capricorno, Vergine e Toro. Vediamo al positivo. Al positivo abbiamo Re di Spade qua. Qua al positivo abbiamo una persona che vuole lottare per te. Forte il segno dell'Acquario, Gemelli e Bilancia. A te ti vedo tranquilla, quasi come se sto con le mie cose nel frattempo. Qua vedo però qualcuno che vuole lottare per la connessione o per te, ha le idee chiare nei tuoi confronti e al tuo positivo, Vediamo il blocco. Il blocco è il 3 di denari, mi può parlare di lavoro. E può essere che tu sei molto impegnato o di lavoro con le tue cose lavorative, casa, famiglia, mi può dire questo può essere un po', può giocare un po' contro la connessione con qualcuno. Oppure con una persona è stato difficile o può essere difficile fare dei piani in questa settimana perché tu o questa persona siete molto impegnati. Fare dei piani insieme o è difficile intendersi. Vediamo che è successo qua. Qua abbiamo il diavolo e il 4 di spade. Qua c'è una persona che è molto interessata a te, già nel recente passato, una persona molto interessata a te. Probabilmente è difficile intendersi con questa persona oppure sei tu che sei molto impegnata con le tue cose lavorative. Perché qua io vedo una situazione anche di... O hai messo in pausa tu la situazione con qualcuno, però questa persona non si arrende. Ti vedo un po' con dei dubbi. Vediamo un po' cosa succede qua, forse il segno del Capricorno. Vediamo un po' cosa succede qua, prossimo futuro questa settimana, amore. 6 di spade, cavaliere di coppe. Sì, il 7 di denari. Allora, qua c'è una persona che arriva da te in questa settimana, che vuole lottare per la connessione, però secondo me sei tu che te la prendi con calma, 7 di denari, oppure ci sono delle situazioni da attendere, o tue, lavorative, familiari, o da parte di questa persona. Però io vedo 6 di spade, cavaliere di coppe, io vedo proprio qualcuno che arriva verso di te, viaggia verso di te, e c'è una certa attesa, però credo che sia da parte tua. Vediamo cosa viene dopo il 7 di denari, un 10 di spade. Ci possono essere dei piani che non si possono fare in questa settimana insieme. Ci possono essere dei piani che devono essere posticipati. Sì, questa cosa può generare un po' di conflitti. 5 di bastoni. Però qua c'è l'interesse di questa persona, sì, 100%. Vediamo un po'
di chiarirci le carte. Vediamo un po' cosa ci dice la regina di denari. La regina di denari, regina di denari, regina di denari è l'imperatrice. Io qua ti vedo stare proprio bene con te stessa, con le tue cose, prendertela con calma. Forte il segno del toro. Mettiamoci un attimo la conchiglietta qua, se no YouTube mi oscura il video. Sì, l'imperatrice mi parla del fatto che stai proprio bene. Stai proprio bene. Vediamo un po' il re di spade al positivo. L'otto di coppe, qua c'è una persona che vuole un cambio d'amore al tuo positivo. Questa persona vuole portarti un cambio a livello emozionale, vuole lottare per la connessione adesso, se magari stava ferma prima. O comunque è una persona, può essere una persona nuova, ti genera un cambio emozionale. Io credo che tu lo faccia attendere. Vediamo il 3 di denari al blocco. Il 3 di denari e il 3 di coppe, è come se alcuni piani devono essere rimandati per motivi o tuoi o di questa persona che riguardano il lavoro o responsabilità. Sì. Vedo che alcuni piani per vedersi, per divertirsi, per stare insieme possono avere una posticipazione. Sì, per vedersi, 4 di bastoni, o questa persona sta a distanza. Se stai già insieme a questa persona, per esempio, qua c'è può esserci un'attesa riguardante il lavoro, eh. Vediamo il 4 di spade, passato. Questo è il re di spade. Sì, qua mi parla chiaramente di una persona che stava in pausa, stava ferma prima, re di spade, e adesso ce l'abbiamo al tuo positivo. Una persona che non ha messo sforzo o impegno in qualcosa, adesso la vediamo che vuole invece lottare per la connessione, per te e generare un cambio. Vediamo magari una persona con la quale c'era anche no contact, eh? Vediamo il diavolo. Il 2 di spade, sì, magari una persona è stata molto ambiziosa, molto egoista o centrata sulle sue cose, non sapevi cosa pensare di questa persona. Magari una persona, ripeto, più incentrata sulle sue cose, un poco più egoista, però adesso c'è questo cambio. Vediamo il 6 di spade. Sì, qua abbiamo un imperatore. È possibile che questa sia una persona che viaggia per lavoro o per delle sue responsabilità. Sì. È possibile che tu gli abbia dato un ultimatum a questa persona, glielo vai a dare questa settimana se non vi potete vedere. Però questa persona lotta per la connessione, forte il segno dell'ariete. Comunque questa persona arriva per conquistare, eh. Vediamo il cavaliere di coppe. E 5 di spade. C'è un po' di tensione, probabilmente questa persona viene anche a risolvere una tensione. Vedo un po' di nervosismo. Vediamo questo 7 di denari. Questa cos'è? Questa la giustizia. Allora, qua ci sono situazioni o legali o di carattere burocratico, di natura lavorativa, di cose importanti da risolvere per cui si deve attendere qualcosa o posticipare un incontro o posticipare qualcosa. Sì, se è una persona nuova, io qua vedo che tu prendi la giusta decisione di attendere. Vediamo questo 10 di spade, il 5 di bastoni, 10 di spade, 5 di bastoni. Qua c'è l'eremita, è possibile che qua ci sia uno spostamento da parte di una persona, bisogna attendere per una situazione di lontananza per poi manifestare dei piani insieme. Mi stanno dicendo questo. E peraltro arriva questa persona nuova, ve la prendete con calma e ci andate prudenti con questa persona nuova, sì. Ci andate prudenti perché state bene con voi stesse, non volete essere solo un diversivo per questa persona e la mettete un po' alla prova. Ok? Forte il segno della bilancia e della Vergine. Ok, andiamo a vedere l'ultima carta. Andiamo a vedere l'ultima carta.
Vi dico anche un'altra cosa. È possibile che per alcuni di voi sia una persona che già conoscete, con cui avete chiuso la situazione nel recente passato. A voi vi vedo bene qua. O state con un'altra persona oppure c'è in arrivo questa settimana una persona nuova. E con la persona del passato chiudete e scegliete di prendervela con calma con la persona nuova. Sì. Vediamo l'ultima carta dei Rider-Waite, cosa ci dice. Asso i denari, io qua vedo l'opportunità. Assolutamente c'è un'opportunità che c'è là, sta là per te, però vedo che te la prendi un po' con calma. Guarda, il re di spade, asso i denari. Se è la stessa persona con cui prima c'era un fermo, no contact, o comunque quello che ti ho detto, qua vediamo una situazione diversa di questa persona che vuole lottare per la connessione e generare un cambio. E io vedo che ci vai prudente, però l'opportunità c'è, ok? Vediamo cosa ti dirà questa persona. Con i nostri oracoli, lui, lei. Per tutte le ragazze nuove metto sempre sotto l'info box in descrizione il sito dove poterli acquistare se lo desiderate. Vediamo cosa ti dice. Basta, ho finito di ripetere cicli dolorosi, io sono il padrone della mia anima. Sì, allora qua sia per chi ha questa persona già in mente, questa persona vuole fare un cambio con te, dice basta al vecchio, benvenuto al nuovo, insieme, te l'ho detto qui. Ok. E per altre le ragazze singole invece qua tu ti prendi il tuo tempo, non vai frettolosa e scegli con prudenza di avvicinarti a questa persona, ma con prudenza. Vediamo un'altra. Siamo una coppia sacra, insieme cambieremo il mondo. Questa è una persona che si dà conto del valore che siete entrambi, l'uno con l'altra. E dice cambieremo il mondo, c'è la visione del mondo, voglio cambiare le cose, tant'è che vuole lottare per la connessione. Ok? Andiamo a vedere cosa ti dice l'oracolo. Young, vedi? Qua c'è la manifestazione di questa cosa. Anime gemelle. Ne vale la pena qua. Sì, spingersi al limite. Qua c'è una persona che farà un gesto limite che ha a che fare con un punto e a capo. Va bene? La manifestazione di una persona che ne vale la pena è qua spingersi al limite. È una persona che farà un gesto, qualcosa di importante, che ti farà capire che vuole lottare per la connessione, d'accordo? Ok. Quindi ragazze mie e ragazzi, detto questo io concludo qui, vi faccio un grandissimo in bocca al lupo, noi ci vediamo alla prossima e come sempre che Dio vi benedica. Mua. Eccoci qua per le mie ragazze e i miei ragazzi che hanno scelto il terzo mazzo. Andiamo a vedere adesso come sarà questa settimana, quali sono le linee guida dall'11 al 17 marzo. Partiamo dal lavoro per vedere quali sono i potenziali da mettere in essere per manifestare il tuo successo quotidiano e poi andiamo sull'amore. Allora, partiamo dal lavoro e ci mettiamo subito le carte dello sciamano. Allora, vediamo. Voglio vedere prima di tutto qual è il potenziale da mettere in essere all'interno dell'ambito lavorativo di tutto ciò di cui tu ti occupi in questa settimana affinché la tua anima sia contenta e felice di manifestarsi in tal senso. Ok, vediamo. Mettiamone una, poi mettiamo le altre, gli archetipi. Vediamo. Come manifestare al meglio il tuo talento. Vediamo. Vediamo un po'. La lama, potere del verbo. Potere del verbo. Io ho un lavoro meraviglioso che svolgo in modo meraviglioso per un compenso meraviglioso. Io ho un business meraviglioso che svolgo in modo meraviglioso per un compenso meraviglioso. La lama, potere del verbo. Quindi abbiamo chiesto qual è il talento, che cosa devi fare per manifestare il tuo essere nel modo divino in quello di cui ti occuperai in questa settimana. La lama, asso di spada.
Parlare, dire le parole corrette che sono in risonanza con quello che tu vuoi. Ok? Eroe, eroina. Allora qua secondo me dovete parlare in modo corretto rispetto a quello che volete e dovete farlo da eroi. Molte di voi non l'hanno fatta questa cosa o hanno timore a farlo. Magari anche a dire io ho un lavoro meraviglioso che svolgo in modo meraviglioso. Che vuol dire eroe, eroina? Molti di voi non l'hanno fatto e lo devono fare per la prima volta. Mentre sono sul contesto lavorativo, dentro di sé, dirlo anche ad alta voce, va bene? Eroe, eroina ha a che fare con una cosa che tu svolgerai in questa settimana rispetto al potere del verbo, l'asso di spade, questo qui, che ti farà sentire fiera di te stessa o di te stesso. Ehm, Se non sapete cosa dire in qualche ambito, qualcosa che accade, devi dire questa cosa. Le mie parole sono guidate sempre dal mio sé superiore. Va bene? E fare qualcosa che ti renderà fiera di te stessa e farà applaudire la tua anima per averlo fatto. Ok. Bellissimo, mi interessa molto questo aspetto oracolare sui talenti, perché poi quello che succede a livello di 3D possono essere una miriade di cose e quindi per ognuna è diversa. Però questo è il corpus, ok? Andiamo a vedere adesso cosa accade o può accadere in questa settimana. Allora, energia attuale, lavoro. Cavaliere di spade, non ci posso credere. Abbiamo detto potere del verbo, asso di spade. Allora, qua ci sono delle situazioni dove che ti vedono protagonista di passare all'attacco con quello in cui credi, con il potere del verbo, va bene? Cavallo di spade ti vede proprio anche discutere con qualcuno per alcune di voi. Discutere su cosa? La discussione è sempre una situazione karmica, no? Dove che ti mette alla prova, ti dà la prova della misura del tuo talento, della misura di una cosa da superare per espanderti ancora di più. Ok. Andiamo a vedere adesso, cioè rivendicare ciò che è tuo per diritto divino. Andiamo a vedere ancora quindi cosa succede in questa settimana. Lavoro, cavallo di coppe, 9 di denari, 9 di spade. Io qua vedo che va tutto alla grande, cioè va tutto alla grande, vedo economia, vedo soddisfazione economica, avanzamento verso ciò in cui credi. Non so perché questo 9 di spade, perché il 9 di spade? Perché queste preoccupazioni? 9 di spade, a 7 di denari. E l'imperatrice. Allora, ti chiedono una cosa, qua io vedo che va tutto bene. Alcune di voi rivendicano un denaro che deve entrare, va bene? Sei preoccupata di un'entrata che deve entrare, un qualcosa in più. Ti dicono pazienza, l'imperatrice, eroe, eroina, pronuncia il verbo che tutto va come deve andare, aspetta qualche giorno e vedrai. Che cosa viene dopo il 9 di spade? La morte, non avevo dubbi, arriva un cambio, cosa porta la morte? La regina di coppe, bisogna avere un po' di pazienza per un denaro che deve entrare, che stai aspettando. E intanto in questa settimana vedo che va tutto bene. Ci può essere un imprevisto che ti porta ad attendere qualcos'altro, un imprevisto sul lato economico, una cosa che si rompe, un qualcosa di questa natura, oppure un altro denaro che deve entrare, un qualcosa che deve entrare. Ti chiedono di avere pazienza perché ti arriva ciò che ti spetta per diritto divino. Va bene? Pazienza, pazienza, la temperanza. Ci può essere una discussione con qualcuno per ciò che meriti veramente. Ti dicono, tu dillo intanto, parla per quello che tu senti di meritare o di credere di meritare e abbi pazienza perché le cose vanno a tuo favore. Va bene? Abbi pazienza però, la pazienza è una sfida karmica qui, però io vedo che va tutto bene qua. E poi c'è un piccolo imprevisto o un disguido su qualcosa, ok?
Andiamo a vedere adesso cosa ti dice l'altro oracolo. Questo, ci mettiamo prima questo. Qui ed ora, sì, qui ed ora arrivano comunicazioni e notizie che riguardano quello che ti ho detto. Comunicazioni e notizie che riguardano quello che ti ho detto per farti mettere alla prova. Ancora, lavoro. Il vagabondo vivere la vita così come viene. Abbi tranquillità e serenità dopo quello che ti ho detto. Eroe, eroina, potere del verbo, perché arriva ciò che tu stai chiedendo, va bene? Detto questo, ragazzi miei e ragazzi, adesso passiamo all'amore. Allora, andiamo a vedere nell'amore cosa accade in questa settimana, quali sono le probabilità, vediamo, per le mie ragazze e i miei ragazzi del terzo mazzo, dall'11 al 17 marzo, cosa accade in amore? Prendiamo una carta guida, dall'11 al 17 marzo, asso di spade anche qua, comunicazioni, tutti gli assi sono inizi, in questo caso è un inizio comunicativo, un inizio, comunicazioni, parlate con qualcuno, qualcuno vi parla, ci sono degli inizi qui, inizi, comunicazioni, l'appeso, comunicazioni che stavate aspettando, o comunicazioni dopo un momento di fermo, sì, forse il segno del pesci, comunicazioni, si sbloccano le comunicazioni anche, nuovi inizi. Vediamo un po' cosa succede in amore. Terzo mazzo, amore. Vediamo cosa succede in amore, terzo mazzo. 8 di denari e 3 di spade. Qua vedo un blocco. Qua vedo probabilmente una situazione di blocco con qualcuno che non ha messo sforzo o un blocco con qualcosa che non ha funzionato. Una chiusura con qualcosa che non ha funzionato. Vediamo. Vediamo. Energia attuale. Positiva. Negativa. Passata. Futura. Passata. Futura. E conclusione di energia futura. Qua abbiamo il 3 di spade, 6 di bastoni, 2 di denari, 10 di coppe. Allora, qua vedo l'energia della chiusura di una situazione. Forse vi siete messi alle spalle una situazione che vi dava dubbi con una persona. Io qua vedo l'energia di qualcuno che si mette alle spalle una situazione difficile. Anche tu che hai chiuso rispetto all'orgoglio di qualcuno. Una persona orgogliosa, magari, che c'è qua? 8 di spade. Vedo una situazione di tensione, di chiusura. Vediamo. Energia attuale, cosa succede in amore? Qua abbiamo il 7 di spade. Io credo che questa la tua energia è che non ti fidi di qualcuno. Stai evitando qualcuno. Non ti fidi di qualcuno, stai evitando qualcuno o hai un'energia evitativa dall'amore, come se non ti fidassi, no? E quindi dici, non mi fido, evito. Vediamo il positivo, però qua abbiamo un incontro. 7 di bastoni, vedo un incontro in questa settimana. Vediamo il blocco. 3 di bastoni e blocco. Probabilmente non vedevi futuro con una persona o c'era una distanza tra te e una persona, oppure non vedevi futuro e quindi sei evitativa o evitativo. Però io qua vedo un incontro. Oppure il 3 di bastoni a blocco mi parla di una lontananza con qualcuno. Vediamo il passato. 7 di coppe. 6 di denari. Io qua vedo qualcuno molto concentrato sul suo lavoro, molto distratto. Puoi essere tu che sei stata molto concentrata sulle tue cose, sul tuo lavoro, sei evitativa dall'amore e quindi ti vedo un po'
magari ti vedo avere delle opzioni, però nessuna che ti dà il giusto benessere quotidiano, no? Non sei convinta, nessuna che dove puoi vedere un futuro, una progettualità. E qua vedo l'energia di qualcuno che è molto distratto. Alcuni di voi hanno cercato di andare incontro a questa persona era distratta e adesso state un po' evitando questa persona, siete un po' evitative. Vediamo che succede nell'amore qua. Re di spade, re di bastoni, la sacerdotessa. Qua per le singole abbiamo due opzioni, eh. Cioè io qua vedo due persone. Vedo due persone che ti danno da pensare, oppure può essere una stessa persona che prima non si è fatta sentire o tu non ti fai sentire rispetto a questa persona, a un certo punto la vediamo che agisce e ti vuole per un incontro, però con la sacerdotessa qua io vedo che tu nutri un po' di dubbi, non sai bene che fare, oppure non vedi il futuro, non vedi futuro con, non sai con chi puoi avere una progettualità, diciamo, ecco. Vediamo chi viene dopo la papessa. La regina di spade. Io credo che qua tu tagli con una persona, è chiaro questo, magari che ti dava, una persona è stata distratta nel passato, io credo che tu tagli con una persona qua, o comunque per alcuni di voi tagliate con una persona e vi incontrate con un'altra persona, questa persona qui che vedo più focosa, più che mette sforzo e impegno, sì. Oppure la stessa persona è la stessa persona che ti ha evitato o tu hai energia evitativa oppure è stata distratta questa persona, tu hai cercato di andare incontro a questa persona però ti ha generato dubbi perché comunque non vedevi un ricambiare dall'altra parte, ok? È la stessa persona che si fa avanti, però diciamo che si deve lavorare questo incontro che vuole con te, eh? Qua abbiamo forti segni acquario, gemelli, bilancia, ariete, leone, sagittario e pesci. Vediamo un po'. Vediamo un po', 7 di spade, energia positiva, scusami, energia attuale. O qua conoscete una persona, secondo me conoscete una persona nuova, state avendo a che fare con un'altra persona nei vostri pensieri che però è una persona distratta con cui non vedete futuro. Conoscete un'altra persona e pensate di mandare, di girare le spalle all'altra persona con cui siete in connessione, a cui stavate pensando, e vi aprite a questa nuova. Vediamo un po' il 7 di spade, energia attuale, asso di coppe. Qua c'è un'opportunità, però voi è come se la evitaste, perché qua siete un po' arrabbiate con qualcuno. C'è l'opportunità, però come se la evitaste voi, perché vi ha fatto male, 3 di spade. Vediamo, o comunque non vi fidate dell'amore in sé e quindi siete un po' sulla difensiva. Vediamo il 4 di bastoni al positivo per te. 5 di coppe, vedi c'è un po' di tristezza qua. Qua c'è una persona che ti chiede un incontro perché è anche pentita. Oppure tu non ti fidi dell'amore, però qua io vedo un incontro. Diciamo che io vedo che vai a questo incontro o comunque vedo una persona che ti vuole incontrare, accetti questo incontro, però puoi nutrire un po' di tuoi dubbi interni rispetto all'amore in generale. Vediamo il 3 di bastoni al blocco. Il re di denari. Qua tu non vedi futuro con una persona che era molto impegnata sotto altri fronti. Per alcuni di voi arriva una persona nuova. Sì, e accettate questo invito. Oppure può essere, io vedo qua l'energia di una persona con cui voi che state evitando. Alcuni di voi stanno evitando una persona, c'è questa opportunità da parte di questa persona. È come se voi non vedeste futuro con questa persona perché o non vi dà stabilità o c'è lontananza. E vedo che è una persona molto occupata su altri fronti aperti e molto concentrata sul suo lavoro. Che succede qua? Può essere la stessa persona che è pentita, comunque ti parla. Vedo incontro con questa persona, al tempo stesso questa persona vuole lottare per la connessione, mettendo sforzo e impegno, nonostante tu possa nutrire ancora dei dubbi.
Per le ragazze singole invece io vedo qua due opzioni, più opzioni. Che cosa succede qua? Che alcune di voi, eh, fammi mettere qua, sul re di spade, adesso ti dico, l'appeso, sì, con questa persona c'è stata freddezza perché la situazione era ferma. Vediamo sul re di bastoni. È l'imperatore. Allora, qua secondo me alcuni di voi danno le spalle a una persona con cui la situazione era ferma, perché è una persona molto distratta, concentrata sul suo lavoro, eccetera. Arriva una persona alla conquista e voi preferite questa persona. Forte il segno dell'Ariete. Vediamo sulla papessa. 5 di denari. Qua c'è una persona molto concentrata su di sé, sulle sue responsabilità, che chiede è pentita, chiede anche scusa. Vediamo sulla regina di spade. È la morte. Fammene mettere un altro dopo la regina di spade. Chi viene dopo la regina di spade? Il mondo. Qua si conclude il ciclo con una persona e se ne apre un altro. Può essere che si conclude il ciclo con una persona e si apre il ciclo con un'altra persona. Vedi un po' dove ti risuona. Fatto sta che qua tu non vedevi futuro, comunque sia per una distanza con qualcuno, o qualcuno che era molto distratto, concentrato sul suo lavoro, sulle sue responsabilità, una persona più fredda. Quindi se questa persona tu te la metti alle spalle, perché arriva una persona nuova assolutamente, vedo un incontro e vedo un cambio che arriva nell'amore. Vediamo il mondo di cosa parla. 7 di bastoni. Qua mi parlano delle difficoltà che ci possono essere per una distanza tra te e qualcuno. E la persona nuova la puoi conoscere anche tramite internet, è ben aspettato, sì, qua c'è il paggio di coppe dove tu inizialmente vedi un po' di resistenza rispetto alla distanza, ecco perché fai un po' di resistenza. Però qua c'è questa possibilità. Cosa era ancora il mondo? Perché il mondo? L'eremita, qua ci vai molto cauta con questa persona qui, che sia una persona nuova che scegli o che sia la persona vecchia, o comunque sia quella del passato, ci vai molto cauta. Forte il segno della Vergine, Capricorno, Vergine, di nuovo Toro, Pesci, sì. Ok ragazzi miei, così stanno le cose qua, e quindi le comunicazioni sono ben aspettate per un incontro. Mm. Vediamo un po' cosa dice l'ultima carta di Rider White. L'imperatore, sì, mi confermano questa persona qui, che arriva alla conquista e alla riconquista. Io vedo che tu, nonostante possa nutrire un po' di dubbi interni con la papessa, avere un po' le difese alte, però vedo che ti apri piano piano, a poco a poco. Che sia una persona nuova, una persona che già conosci, oppure arriva una persona nuova e tu abbandoni completamente l'idea di una persona che era molto impegnata, non ti dava spazio, non vedevi, non vedevi futuro, ok? Vedete dove vi risuona, ragazze? Però qua io vedo l'energia tua, ti arriva questa persona, tu ci vai cauta, piano piano, a poco, prima di aprirti, ok? Vedi il mondo. Può essere una persona che lavora fuori, ha delle responsabilità, però è una persona che la vediamo mettere un certo sforzo e impegno, eh? Sì, per alcuni di voi date le spalle a una persona che non si voleva impegnare, o comunque aveva difficoltà a impegnarsi, non vedevate futuro, oppure c'era una distanza. E qua arriva un'altra persona, ok? Vedete un po' dove vi risuona. Vediamo un po' cosa ti dicono gli oracoli lui e lei. Questa persona cosa ti dirà? Basta, ho finito di ripetere cicli dolorosi, io sono il padrone della mia anima. Questa è una carta che vale anche per te. Tu decidi anche di aprirti al nuovo e di ripetere cicli dolorosi, o comunque cicli che non supportano quello che vuoi tu. Qua c'è anche una persona che ti dice questo rispetto a questo incontro che vuole chiarificatore. Io vedo che tu ci vai cauta, piano piano, parlate sopra WhatsApp secondo me inizialmente, ci vai piano piano perché nutri un po' di tuoi dubbi. Vediamo un po' ancora cos'altro ti dirà. Io farò con te una cosa che non ho mai fatto nella vita. Qua c'è qualcuno che farà con te qualcosa che non ha mai fatto ed ha a che fare con questa voglia di porre sforzo, impegno, ok? Andiamo a vedere adesso. Andiamo a vedere adesso cosa dice l'oracolo.
un aiuto, serendipità, flessibilità. Allora, qua c'è la connessione con una persona, serendipità è un'occasione da prendere al volo, qualcosa che arriva, la buona sorte gira dalla tua parte, un aiuto dalla buona sorte. Flessibilità è una circostanza dove, diciamo, ci si rende più flessibili rispetto a una condizione di inflessibilità. Può essere questa persona che ha un carattere un po' più rigido, un po' più inflessibile. Vedo che si pone più flessibile nei tuoi confronti. O sei una persona nuova, io vedo che c'è questa occasione assolutamente, ti vedo aprirti a poco, va bene? Vedi conoscenza profonda, ti vedo aprirti poco a poco nutrendo un po' di tuoi dubbi, ma sono tuoi interni che si andranno poi a sciogliere nel tempo, ok? Quindi ragazze mie e ragazzi, io concludo qui, vi faccio un grandissimo in bocca al lupo, noi ci vediamo alla prossima e come sempre, che Dio vi benedica! Mua!